Eder. Mac. Pallister. Nuovi guai per Davide Barzan, il consulente della difesa di Manuela Bianchi. Una denuncia lo accusa di essersi finto avvocato e di aver incassato 150.000 euro. Si infittiscono le ombre attorno a Davide Barzan, il consulente della difesa di Manuela Bianchi, quest'ultima indagata per favoreggiamento nell'ambito dell'inchiesta sull'omicidio di Pierina Paganelli, la suocera uccisa a Rimini nell'ottobre 2023. Barzan, divenuto nel tempo un volto noto anche al grande pubblico, grazie alla sua presenza mediatica, in particolare in trasmissioni televisive che si sono occupate del caso, è ora al centro di una nuova e ben più grave bufera giudiziaria e mediatica. Negli ultimi giorni, infatti, il suo nome è stato ripetutamente al centro di servizi televisivi della trasmissione Le Iene, che hanno portato alla luce numerose testimonianze di persone che lo accusano apertamente di averle truffate. Il filo conduttore delle accuse ruota attorno a un elemento preciso. Barzan si sarebbe presentato a più soggetti come avvocato, pur non essendo in possesso dei titoli e delle abilitazioni necessarie all'esercizio della professione forense. Accuse che, se confermate, configurerebbero reati gravissimi. In prima battuta, Barzan aveva cercato di spegnere le polemiche con una smentita secca e formale, dichiarando: «Non risulta alcuna iscrizione a mio carico nel registro degli indagati». Una frase che voleva apparire come un punto fermo, ma che oggi rischia di essere smentita nei fatti da una denuncia depositata presso la Guardia di Finanza, ora all'esame della Procura della Repubblica di Rimini. Secondo quanto trapelato, a presentare la denuncia è stato un uomo di 57 anni, originario di Foggia e difeso dall'avvocato Antonio Pasquale Pelusi del locale Foro. Il denunciante afferma di essere stato ingannato per anni, ritenendo che Barzan fosse effettivamente un avvocato. A sostegno di questa convinzione ha raccontato che l'uomo gli si presentò come socio titolare di uno studio legale insieme alla sorella Nunzia, inducendolo così a rivolgersi a lui per diverse pratiche legali, sia in ambito civile che penale, a partire dal 2019. Nel corso degli anni, secondo il racconto del denunciante, avrebbe firmato diversi mandati in bianco e Barzan avrebbe addirittura assunto in più occasioni il ruolo di suo difensore legale. Tra gli episodi più eclatanti spicca la sua partecipazione, in veste di presunto legale, a una perquisizione domiciliare eseguita nel 2022. Ma non solo. Barzan avrebbe presenziato anche ai colloqui in carcere riservati a detenuti e avvocati, quando l'uomo fu sottoposto a custodia cautelare, e persino accompagnato lo stesso durante il funerale del padre, un evento per il quale il giudice competente aveva concesso un permesso speciale, previa presenza del suo legale di fiducia. L'uomo afferma di aver corrisposto nel tempo importanti somme di denaro, per un totale che, tra versamenti tracciati e contanti, ammonterebbe a circa 150.000 euro. Una cifra ingente, versata in buona fede nella convinzione di trovarsi di fronte a un professionista abilitato. La situazione ha però preso una piega inaspettata quando, dopo aver deciso di revocare i mandati a Barzan, l'uomo ha ricevuto una comunicazione PEC dalla sorella Nunzia. In essa la donna affermava non solo di non aver mai ricevuto pagamenti, ma addirittura di essere creditrice nei confronti del denunciante per oltre 100.000 euro. Un elemento che aggiunge ulteriori interrogativi e sospetti sulla vicenda. In parallelo a questa denuncia, Barzan aveva già reagito alle recenti attenzioni mediatiche con una controffensiva legale. Il consulente ha infatti presentato denunce e querele presso la Procura di Rimini, accusando di diffamazione aggravata e stalking non solo il programma Le Iene, ma anche il giornalista autore dei servizi, Valeria Bartolucci, moglie di Luis da Silva, uno degli indagati nel caso Paganelli, e la criminologa Roberta Bruzzone. Secondo Barzan, entrambi avrebbero avuto un ruolo nel diffondere affermazioni diffamatorie ai suoi danni, danneggiandone l'immagine professionale e personale. Il caso si presenta dunque estremamente complesso e delicato. La figura di Davide Barzan, già oggetto di polemiche per il suo coinvolgimento nella difesa di Manuela Bianchi, viene ora ulteriormente messa in discussione da accuse gravi e circostanziate, che, se confermate, potrebbero avere riflessi sia sul piano penale che su quello mediatico e processuale. La Procura di Rimini intanto ha aperto un fascicolo preliminare sulla vicenda
e dovrà ora stabilire se procedere formalmente con un'indagine a carico di Barzan. Intanto l'opinione pubblica assiste con crescente attenzione a un intreccio che si complica ogni giorno di più e che rischia di gettare nuove ombre sull'intero impianto difensivo nel caso Paganelli. Caso Liliana Resinovic, parla il tecnico che partecipò all'autopsia. Ho cose da dire sulla frattura alla vertebra. Il preparatore anatomico Giacomo Molinari, pronto a riferire alla procura. È corretto che i dettagli li fornisca direttamente al pubblico ministero. A più di 3 anni dalla scomparsa di Liliana Resinovic, uno degli elementi più controversi e dibattuti del caso, la frattura a una vertebra cervicale rilevata durante la seconda autopsia, torna oggi prepotentemente al centro dell'attenzione. A far riemergere il nodo irrisolto è Giacomo Molinari, preparatore anatomico che il giorno 11 gennaio 2022 partecipò in qualità di tecnico all'autopsia eseguita sul corpo della 63enne triestina dal medico legale Fulvio Costantinides, incaricato dalla procura subito dopo il ritrovamento del cadavere. Ho delle cose da dire su quella frattura alla vertebra, ma ritengo sia corretto fornire i dettagli direttamente al pubblico ministero, ha dichiarato Molinari. La frase, resa pubblica dopo che il suo nome è stato rivelato dal quotidiano Il Piccolo, potrebbe segnare una svolta significativa nell'inchiesta sul misterioso decesso di Resinovic, trovata morta il 5 gennaio 2022 in un boschetto dell'ex ospedale psichiatrico di San Giovanni, dopo essere scomparsa il 14 dicembre 2021. Le parole del tecnico, che secondo quanto appreso dagli organi di stampa si è già presentato spontaneamente agli inquirenti, hanno suscitato grande attenzione per il potenziale impatto che potrebbero avere sull'impianto accusatorio e più in generale sull'interpretazione delle cause della morte. Molinari potrebbe infatti essere la persona che inavvertitamente ha provocato la frattura durante le manovre di autopsia. Un'ipotesi che, se confermata, rischierebbe di mettere in discussione una delle basi della consulenza medico-legale firmata dal team della dottoressa Cristina Cattaneo, incaricato dalla famiglia di Liliana e successivamente chiamato dalla procura per una seconda perizia. Secondo quanto riportato nella relazione firmata da Cattaneo, la frattura rilevata sulla vertebra cervicale aveva un aspetto perimortale, ossia sarebbe stata prodotta in un momento prossimo al decesso, quando le ossa conservano ancora le loro caratteristiche elastiche. Questo elemento era stato ritenuto compatibile con una manovra violenta, come una brusca torsione del collo, un afferramento con trazione della testa o una cosiddetta chokehold, ovvero una presa da dietro in cui l'avambraccio dell'aggressore cinge il collo della vittima. Da lì la procura aveva ipotizzato l'omicidio, scartando definitivamente la pista del suicidio inizialmente suggerita, anche in base all'assenza di segni evidenti di autolesionismo e alle incongruenze nei racconti delle persone vicine alla donna. Dopo questa seconda autopsia, nel 2023, il marito Sebastiano Visintin è stato formalmente iscritto nel registro degli indagati, pur continuando a proclamarsi innocente. In questo scenario, la disponibilità di Molinari a chiarire il contesto in cui la lesione potrebbe essere stata generata assume un'importanza cruciale. Secondo fonti vicine all'inchiesta, il preparatore anatomico verrà sentito a breve dalla pubblico ministero Ilaria Iozzi, che coordina le indagini e si sta occupando di raccogliere ulteriori elementi in grado di chiarire definitivamente dinamica e causa della morte di Resinovic. Non è ancora chiaro se Molinari intenda semplicemente riferire dei movimenti compiuti sul cadavere che potrebbero aver involontariamente causato la frattura, o se sia pronto a consegnare anche materiale tecnico come documenti, fotografie o testimonianze a supporto della sua versione. In ogni caso, le sue dichiarazioni avranno un peso determinante nella delicata partita che si sta giocando tra consulenze contrastanti e verità processuali da accertare. Va infatti ricordato che il primo esame autoptico affidato a Costantinides non aveva rilevato alcuna frattura alla colonna cervicale, elemento che ha generato fin da subito una profonda discrepanza tra i risultati delle due perizie. La ricomparsa di un testimone chiave di quella prima autopsia e la sua disponibilità a riferire che potrebbe essere stato proprio lui a causare la lesione riapre dunque una possibile battaglia tra periti, destinata a incidere fortemente anche sul piano giudiziario. Per la procura,
Chiamata ora a riunire tutti gli elementi tecnici, medico-legali e testimoniali, la priorità sarà quella di stabilire con esattezza quando e come si sia formata quella frattura e se questa possa ancora essere considerata prova compatibile con un'aggressione omicida oppure frutto di un incidente durante l'esame necroscopico. Intanto, la famiglia Resinovic e l'opinione pubblica restano in attesa, con un caso che continua a suscitare interrogativi e divisioni. Se vuoi, posso fornirti aggiornamenti puntuali appena la procura ascolta Molinari o emergono nuovi riscontri. Caso Ilaria Sula, le parole di Mark Sampson dal carcere: «Non ti ho mai dato nulla, mamma. Ora non so se avrò tempo per amarti». Il 23enne, in carcere per l'omicidio dell'ex fidanzata, scrive alla madre: «Anche se il mondo mi umilia, tu sei tutto per me». È una lettera carica di dolore, sensi di colpa e disperata ricerca di perdono, quella scritta da Mark Sampson, il 23enne accusato di aver ucciso la sua ex fidanzata Ilaria Sula lo scorso 26 marzo e inviata nei giorni scorsi alla madre dal carcere di Regina Coeli, dove è detenuto. Il giovane, di origini filippine, ha vergato a mano il messaggio nella sua lingua madre, affidandolo alla mediazione del proprio avvocato Fabrizio Gallo e rivolgendosi direttamente ai suoi genitori, soprattutto alla madre, oggi indagata per concorso in occultamento di cadavere, con l'accusa di averlo aiutato a ripulire la scena del crimine. «Mi dispiace di essere stato un grosso problema per te», scrive Mark. «Mi hai dato tutto quello che volevo, ma io non ti ho mai fatto nemmeno un piccolo regalo, nemmeno una cosa insignificante. E ora non so se avrò mai il tempo di darti amore, tutto l'amore che non ti ho dato in questi 23 anni della mia vita». È il pentimento di un figlio che, dopo aver compiuto un gesto irreparabile, si confronta con la piena consapevolezza di ciò che ha distrutto, non solo fuori di sé, ma anche dentro i legami più intimi e profondi. Nella lettera, Sampson sembra implorare perdono e tempo, come se entrambi fossero ancora risorse a cui aggrapparsi. Parla della madre con parole di affetto e riconoscenza, ma anche con rimorso. «Anche se il mondo mi umilia, mi insulta, mi calpesta, tu sei tutto per me, anche se non ci credi». Un'ammissione di impotenza e amore tardivo che non cancella quanto accaduto, ma che testimonia uno squarcio emotivo lacerante in chi ora si trova a fare i conti con le conseguenze estreme delle proprie azioni. Ma la lettera non è solo rivolta alla madre. Mark si apre anche nei confronti del padre, cui dedica pensieri pieni di nostalgia e ammirazione. «Ora che mi manchi», scrive, «tanti ricordi mi attraversano la mente. Quando abbiamo costruito un aquilone e l'abbiamo fatto volare. Tu sei il campione della mia vita. Continui a lavorare sodo. Spero che un giorno sarò come te». Non mancano parole di gratitudine. «Non mi hai mai lasciato solo, anche se ero io ad allontanarmi. Eri sempre tu ad avvicinarti. Grazie per essere stato mio padre». Queste righe arrivano in un momento delicatissimo dell'indagine. Secondo quanto emerso dalle indagini condotte dalla Procura di Roma, la madre di Mark Sampson avrebbe aiutato il figlio dopo il delitto, cercando di ripulire la casa in cui è avvenuto l'omicidio e rimuovere ogni traccia compromettente. È per questo motivo che la donna è oggi indagata per concorso in occultamento di cadavere, un'accusa che aggrava ulteriormente il quadro già drammatico che circonda questa vicenda. Ilaria Sula, la vittima, aveva solo 24 anni. Era una giovane donna solare e indipendente e, secondo quanto ricostruito dagli inquirenti, stava tentando di allontanarsi definitivamente da una relazione complicata e possessiva. Mark non avrebbe accettato la fine del rapporto e in un raptus di violenza l'avrebbe uccisa nell'appartamento dove avevano vissuto insieme. Dopo il delitto avrebbe contato la madre, che secondo le ipotesi dell'accusa sarebbe entrata nell'abitazione per aiutarlo a eliminare le prove, prima che i soccorsi scoprissero il cadavere. La lettera, pur priva di riferimenti espliciti all'omicidio, rivela uno stato d'animo profondamente turbato e segnato da un crollo emotivo. «Se ci sarà ancora la possibilità di legare tra me, te e papà, non sprecherò questa opportunità», scrive Sampson, lasciando intendere un desiderio forse utopico di ricomporre una frattura familiare che oggi sembra insanabile. Spetterà ora agli inquirenti e alla magistratura stabilire con chiarezza i ruoli e le responsabilità di ciascuno. Intanto, sullo sfondo di un dramma che ha sconvolto due famiglie, quella della vittima e quella dell'autore, resta l'eco dolorosa di parole che arrivano troppo tardi
pronunciate da chi ha avuto amore ma non l'ha saputo restituire, e ora implora una seconda possibilità che potrebbe non arrivare mai. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.